Bro, 10% Eh Bad, bad Bad, bad Non filmato Ma li saltano addosso, vuoi vedere? Eh C'è un capiccone Eh Lo hanno mangiato Eh già che mi esce Sto L2 mira R2 spara C'è stata una box fight Ma mi iniziano ad inserire i monster Madonna Bro, c'è che me l'ho 89 Non so mirare Non so mirare No, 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 no Come faccio qui? R2 Si mette sempre peggio Sì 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 Non saprei se il documento ottenuto Ma Non posso fabbricarli Salve Sì Sì Un nome più Mario Fernante Cafano Agente di polizia Sì Lascia a terra Una pistola Scarica Fa sempre bene Eh signor amico mio Mi sa che ti è andata male Mi sa che ti è andata male Saltiamo perché tanto È uscito Dirigiti verso il lago Dove stai là? Mi sono buttato dalla finestra C'è un fiume Il lago dovrebbe essere qui Sì Delle munizioni Da quello che ho capito Guardando un po' in giro È stato che Quegli uccellacci Che noi troviamo In mezzo Cioè Davanti Mentre noi camminiamo Si è sparati Portan bene Guardate Pistola scarica Volevo azzardarmi a un tiro Però Se altri otto colpi Vanno bene Siamo diventati scaltri Oggi Berrivare I Siamo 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 SCheckimata Siamo Siamo